Arconte 76. Eccellenza, ma lo scontro USA-Cina per Taiwan ci sarà? Io sono convinto personalmente di no e spiego perché. Anche se sono convinto che vi sarà una prova muscolare, e dico prova muscolare che non significa necessariamente una guerra tra Stati Uniti e Cina. L'isola di Formosa, ovvero Taiwan, è un osso duro. Poterla invadere attraversando via mare uno stretto di 60 miglia marine è veramente difficile ed è un'impresa ardua. Anche fare un semplice blocco navale non sarebbe uno scherzo ed esporrebbe la flotta cinese a una rappresaglia americana e taiwanese. Altro discorso invece è quello che sta succedendo nel mare della Cina meridionale, dove i cinesi vogliono aumentare quelli che sono i limiti delle loro acque territoriali e si trovano in una situazione di conflitto potenziale con le Filippine. Ebbene, se io dovessi scommettere dove avverrà questa prova muscolare, avverrà in quel punto lì. Dato che a differenza di quello che era successo nella vecchia guerra fredda, ovvero lo scontro tra Unione Sovietica e Stati Uniti, i due contendenti non si trovano di fronte a una massa di terra con enormi eserciti schierati uno contro l'altro, ma invece dentro un'enorme massa di mare con navi. E la Cina, vorrei ricordare, ha superato come dimensioni la flotta statunitense, come numero di vascelli, ha inaugurato una nuova portaerei e soprattutto la presenza di missili ipersonici e anche di droni rende queste portaerei delle vere e proprie chiatte in mezzo al mare, ovvero una prova muscolare tra Stati Uniti e Cina avverrebbe all'interno di grandi spazi marini e verrebbe terminata in pochi minuti, dato che sarebbe un confronto prettamente missilistico e non di uomini. Questo è il mio pensiero. Aggiungiamo a questo il fatto che i cinesi hanno dato una padellata in testa clamorosa ai nordamericani per quanto riguarda lo scontro relativo all'intelligenza artificiale. Solamente 2 settimane fa era stata data la notizia che il sistema di intelligenza artificiale cinese DeepSeek, ovvero cercare in profondità, sto traducendo, è risultato essere superiore addirittura ai sistemi nordamericani, costando solamente il 3%, utilizzando appunto dei processori di potenza inferiore, non le cosiddette schede Nvidia. Voi direte, ma chi se ne frega? Ma è una notizia? Non la capisco, non ci capisco niente. E io vi dico, è una notizia molto importante. Perché? Perché un cobra, che ci credete o no, a suo modo è intelligente e può mordervi e può fare male. Mm? Se vi morde il cobra, vi uccide. Con l'eccezione di Vladimir Putin, perché una volta è stato morso da un cobra ed è morto il cobra. Boh, ma questa è un'eccezione e non voglio discuterla. Caffè Ciuciarin. Gusto intenso. Sapore rivoluzionario.